Io sono donna perché sono indipendente. Io sono donna perché non sono uomo. Io sono donna perché desidero di essere mamma. Io sono donna perché tra poco sono mamma. Io sono donna perché non posso immaginare un mondo senza donne. Io sono donna perché mi piace esserlo. Io sono donna perché non ho bisogno di giustificarmi del fatto che lo sono. Io sono donna perché voglio essere uno spirito libero. Noi siamo donne perché è bellissimo e non potrebbe essere altrimenti. Io sono donna perché oggi posso fare il lavoro che mi piace. Io sono donna perché faccio mille cose con passione e credo che l'amore sia la cosa più importante che ci sia. Io sono donna perché credo e voglio credere nell'amore. Io sono donna perché mia mamma mi ha fatto così. Ciao. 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 Ciao.